Ben trovati con l'oroscopo di Barba Nera, l'almanacco italiano dal 1762, domenica 18 ottobre. Ariete, la luna vi favorisce. Se vi accorgete al di là delle apparenze che alcune conoscenze fatte di recente non vi convincono, prendete le distanze. Imparate a dare fiducia alle vostre intuizioni e a dire un no chiaro e forte quando è il momento. Toro, molti di voi faranno incontri coinvolgenti con persone straniere, altri viaggeranno in paesi extraeuropei che si riveleranno importanti per il futuro. Giove Benevolo vi spinge verso nuovi lidi per scoprire altri territori, altre culture, altre religioni. Gemelli, con la luna in opposizione, invece di continuare a cavalcare l'onda, meglio che vi arrestiate per riprendere fiato e iniziare un po' a riflettere. Un momento di distacco servirà a ponderare le scelte fin qui operate e ad aspettare l'evolvere degli eventi. Cancro, per tacitare il senso di inquietudine che a volte provate, accettate l'invito di un'associazione di volontariato per dedicarvi agli altri. La mancanza di fiducia in voi stessi attrae eventi insoddisfacenti, cambiate subito atteggiamento. Leone, non frenate i lati del vostro carattere che a volte possono sembrare limitanti, ma che adesso possono anche essere la vostra grande forza. Esternate la necessità di esprimervi, di relazionarvi, apritevi con un sorriso verso nuovi orizzonti. Vergine, Marte si allea con Giove entrambi nel segno, rendendovi socievoli e allegri. Desidererete passare il tempo gioiosamente con le persone care? Potreste prendervi una vacanza dal lavoro per andarvi a divertire in quel luogo che volete da tanto visitare. Bilancia, le continue oscillazioni della vostra bilancia a volte possono confondervi, mentre le cose sono semplici. Se avete dubbi, non accettate quella proposta. Grazie a un cambiamento operato con calma e decisione, gli altri riconosceranno il vostro carisma. Scorpione, sappiate dimostrare a chi pensa che in quanto appartenenti al segno dello scorpione siete sempre vittime di istinti viscerali, di sapervi invece controllare. Quando volete, sapete essere equilibrati e armoniosi al punto giusto, anche se un po' a fatica. Sagittario, la luna in congiunzione danza insieme al sole in bilancia, stringendovi in un abbraccio che vi porta dritti dritti al successo. Siate decisi. Saturno nel segno creerà imprevisti che non vi impensieriranno più di tanto, ma vi faranno perdere tempo. Capricorno, oggi, domenica, avrete voglia di organizzare un bell'incontro tra parenti e amici per vivere momenti di piacevolissima condivisione. Approfittatene per ricaricarvi e magari anche per fare un tuffo nei dolci ricordi legati alla vostra infanzia. Acquario, avrete dei piacevoli momenti di svago. Parteciperete a una festa organizzata da un amico che non vedete da tempo e che vi farà molto piacere rincontrare. Dimostrerete l'affetto alle persone che, quando ne avete avuto bisogno, vi sono stati accanto. Pesci, con i disegni astrali intricati del vostro cielo, avrete a che fare con qualche imprevisto. Non preoccupatevi, prima o poi questi pianeti gireranno. Vi troverete ad affrontare doveri, responsabilità e prove, ma ormai ci avete fatto l'abitudine. Grazie a tutti!